Ciao, sono Fabio Partemi, in arte Faluna, coach, musicista, conduttore di Drum Circle. Un caffè con Faluna, la nuova serie che inauguro oggi. Idee, pensieri, esplorazioni che spero possano esserti utili nel tuo percorso. Ieri, leggendo la postfazione di un libro di Soloviev, ho trovato una frase che mi ha colpito tantissimo. Privare il mondo del suo mistero sarebbe assurdo come togliere il suono alla musica. Assurdo sì, ma reale. Abbiamo espulso il mistero dalle nostre vite e con esso il sacro. Abbiamo puntato tutte le nostre fiche sul colore della razionalità, dimentichi di come essa non possa essere una diga sufficiente a contenere lo tsunami del sacro. Perché lo abbiamo fatto? E per non dover accettare l'esistenza dell'irrazionale, della follia nell'universo. Allora è un bene averlo scacciato. No, non lo è. Il sacro opera in noi a prescindere, che ci piaccia o che non ci piaccia. E se non lo riconosciamo e non gli diamo il giusto spazio, esso si manifesterà in modo distruttivo. Per usare una metafora forse abusata, la razionalità è la parte emersa dell'iceberg, mentre la parte immersa è il mistero. Come facciamo ad accettarlo? Il bambino intento a giocare tratta col sacro. L'artista nell'atto della creazione della propria opera d'arte tratta con questa dimensione. La ragione non è creativa. La creatività nasce dall'immersione nella follia, nel dionisiaco. Usiamo l'arte, musica, pittura, scultura, poesia, ci aiutano enormemente a percepire il totalmente altro. E ascoltiamoci, perché dalle profondità del nostro essere potremmo sentire finalmente la voce del sacro che ci chiama. E prestiamole ascolto, affinché il suo costante richiamo non si trasformi in qualcosa di cui poi potremmo anche pentirci. Naturalmente, per ascoltare il sacro, per ascoltare il mistero, occorre il silenzio. Occorre un oceano di silenzio in cui immergersi. Se ti è piaciuto questo video, lasciami un like e iscriviti al canale. Io invece ti voglio salutare con una frase tratta da una vecchia canzone di Giorgio Gaber. Date fiducia all'amore. Il resto